polizia nasconde più buongiorno ma quanto puzzate d'alcol scendete subito che vi faccio un controllo arrivo cosa ho bevuto? niente solo acqua chi mi? ma io non ho bevuto niente uno e due ma state scherzando? scendi fratello beviamo birra per polizia senti una di qua ma quanto siete ubriachi allontanati grazie facciamo subito il test delle strisce pedonali dai iniziamo con te felici ma cosa state facendo? auguri fratello allora cammina sulle strisce pedonali cammina vediamo ma cosa stai facendo? sopra come sopra? si bra bra oh dove vai dove vai? hai visto non ho bevuto niente ok va bene così adesso tocca a te piano vieni vieni tocca a te adesso vieni che facciamo anche a te il test vieni che arrivo adesso vieni che arrivo arrivo dove è la mia birra? non c'è nessuna birra facciamo il test che mi sembri ubriaco guarda il mio fratello su me in balla tu fratello? si allora che personaggio mamma mia dai soffia qua veloce posso bere un po'? non c'è da bere qua soffia uff che puzza soffia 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 un'altra volta 3.8 ma siamo fuori la patente ma che io? patente no non ce l'ho io ce l'hai tu? come ce l'ho io la patente? no no vado via dove vai? fermo fratello vieni vieni qua vieni qua dimmi dimmi cos'è chi? tu conosci questo qua? come mi conosci? pensa un po' tu pensa a te pensa oh cosa vuoi fare? ferma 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 dai ha spaccato fratello spettacolo bravo andiamo fratello spaccando tu oh e abbiamo? andiamo e andiamo e all'ibice Sì